Poi, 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 poi Porca merda! Abbiamo compagnia Ma potresti anche cadere, più o meno Dove cazzo stenda? Non facciamo domande? Facciamo che non si fanno domande, via, va bene Ma cosa sto guardando? Che cosa sto guardando? Cosa sto guardando? Che cosa sto guardando? Va bene, va bene, va bene, va bene